Aspetta un momento, aspetta, aspetta, dai, ti chiamali qui dentro Come stai a gambe? A gambe? Eh, lascia perdere, dai, spingi, spingi Sì Coraggio! Cos'è? Smonta! Per forti, Steve, ce la puoi fare? Sì, la mettiamo l'acqua! Eccoli che arrivano! Eccidi parte! Hai un gradino dietro, stai attento Mi stai davanti, non ci vedo! No! Che cos'è? Non cederlo! Ah, ah, ah! Ah, ah, ah! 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 Ah, no! No, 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 no! No, no, no! Ah, mi è venuta un'idea Quale? Vieni, vieni, vieni Non mi fido, qual è quest'idea? Dammi accanto, ragazzo Ah, no, grazie infinite Stiamo facendo una cosa orribile È una buona idea, no? Vedrai che ti piacerà Ti scusi, torniamo subito Ma cosa fai? Ha senso unico questa strada? E mica andiamo nei due sensi Ah! Stai davanti Sto guardando avanti Ma cosa stai facendo? Guido Sì, questo lo vedo È la prima volta Come? Cos'è quest'affare, carino? Su, lascia guidare me, per la miseria Attenzione a quello Ah, arrivano Volta qui Ok, sto voltando Ehi, guarda lassù, vai lassù Oh, ma... Sì E ora Vai indietro Sapevo che l'avresti detto Guadagnano il terreno Ci deve essere una buona strada proprio laggiù Ok Non riesco a vedere dove andiamo Ora ti pulisco gli occhiali Eh, ora sì che non vedo niente Oh Giudi, non ci vedo Ecco Ah! Oddio, ora ci vedo Vado a prendere il traghetto Seguili, presto Ok Possiamo farcela Nooo Possiamo farcela Non credo che possiamo farcela Nooo Nooo Grazie.